Si indaga per decesso come conseguenza di altro reato. Aperto in procura un fascicolo contro ignoti per la morte di Massimiliano Segala, il ventenne padovano, trovato esanime il giorno di Ferragosto in casa di un amico nel quartiere di Città Giardino. È stato proprio l'amico a dare l'allarme, vedendo che il giovane, che era andato a riposare da ore, non si risvegliava. Sul comodino alcuni farmaci che il ventenne pare stesse assumendo da qualche giorno per un problema di salute. Questo quanto avrebbero riferito i familiari agli inquirenti. Ma la procura vuole appurare anche se Massimiliano abbia assunto qualche tipo di sostanza stupefacente nelle ore antecedenti il decesso. Per questo il pubblico ministero ha formulato l'ipotesi di morte come conseguenza di altro reato. Sono stati disposti esami tossicologici e l'autopsia dovrebbe svolgersi proprio in queste ore. Il ventenne aveva trascorso la sera di Ferragosto con dei coetanei, poi si è fermato a casa di un amico che vive a Città Giardino. Quest'ultimo, non vedendolo svegliarsi, ha provato più volte a chiamarlo, non ottenendo risposta, ha allertato i soccorsi, che però non hanno potuto far altro che constatare il decesso del giovane. La famiglia, distrutta dal dolore, non crede all'ipotesi della droga e attende gli esiti dell'autopsia.